Benvenuti al Beach Volley di Winston! Chi gioca? Spero che abbiate portato la crema solare! Fate un po' di mancano! Ciao! Tre, due, uno! Comunque andrò. E sarò sempre me stesso. Solo a terra! Avete fatto il possibile! Che pasticcio! La mia anima cerca la vendetta. State per ricevere il servizio! Maledizione! C'è sempre il prossimo! Maledizione! Nemico qui! Punto accidentale! Tutt'uno con le ombre! Stai! Sarà voi battere! Ehi! Si vola! Prendo il volo! Prendo il volo! Prendo il volo! Prendo il volo! Contatto ostile! Questo rally mi sta entusiasmando! Maledizione! Sì! Ehi! Prendo il volo! Prendo il volo! Prendo il volo! Eh! Caticcio! Prendo il volo! Ehi! Maledizione! che pasticcio servite quella palla un nemico in vista punto per voi partenza servizio la mia potenza di giustizia di far via col servizio posizionamento aereo in corso contatto entrambe le squadre sono al massimo punto segnato affermativo servite quella palla a terra ma avete fatto il possibile attraverso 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 ti è caduta Per oggi avete provato. Avrete bisogno della mia... Recebe un'avventura. Una sola urla è una pezzatura. Che paura? C'è sempre il prossimo punto. Ricevo negativo. Cipolone per loro. Punto per voi. Via col servizio. Pronta all'interno. Nel giro, uno può fermarmi. Il potere scorre in me. Saro di cuore. Che fastidio! Servite quella parte! Negativo. No. No! Punto accidentale! Vittoria! Che azione magnifica! No! Non! Non! No! Per ne? No! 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 Grazie a tutti.